Poi le faccio una domanda sul tagliamento, sa benissimo ovviamente le proteste che ci sono da parte di alcuni comitati per impedire l'opera che conosciamo. Domani verranno depositate a Bordin 14.000 firme circa in Consiglio. Va bene, insomma, noi ascoltiamo sempre tutti, mi sembra che sia stata approvata anche una mozione ultimamente proprio per ascoltare, però abbiamo il dovere di difendere il territorio e la popolazione dei nostri territori con opere che siano paesaggisticamente compatibili e mi sembra che l'ultimo progetto di fatto non stravolga quanto già oggi è in essere, cioè l'attuale ponte, anzi di fatto rimane una situazione invariata rispetto all'attuale e tutela l'area soprattutto della Bassa Friulana, che voglio ricordare se ci fosse un evento avverso tale per cui l'attuale portata non fosse sufficiente a contenere l'acqua, noi avremo dei disastri enormi alle cose e alle persone. Non solo, se non si facesse niente io penso che ci sarebbero anche degli interventi proprio nella zona, penso dello Spilimberghese, perché ci sono delle aree costruite in zone, sono oltretutto diciamo, strutture molto importanti in zone che rischierebbero di essere allagate. Quindi siccome dobbiamo lavorare insieme alle comunità, ai sindaci di tutto il Friuli Venezia Giulia, ma con la consapevolezza che non si può perdere tempo e bisogna soprattutto avere tutti la volontà di risolvere la questione e non invece mettere veti per bloccare a prescindere.